Alléluia. Amen, amen. Alléluia. Siate benvenuti nella presenza di Dio. Amen. Potete prendere posto nella presenza di Dio. Amen. Affinché che tu è onorato di ricevere per voi. Amen. Siamo onorati della vostra presenza. Amen. Rendiamo grazie a Dio per la vostra presenza in mezzo a noi. Oggi è un grande giorno per noi. Amen. E noi siamo veramente contenti, felici, onorati che voi avete deciso di contemplarlo, di condividerlo con noi. Nous sommes vraiment honorés de savoir que vous avez décidé de contempler la journée d'aujourd'hui. Amen. Siate benvenuti, siate nella vostra casa. C'est votre maison. Amen. Prima di ricevere i nostri consacrati per coloro che noi siamo qua riuniti, la raison pour laquelle nous sommes réunis ici, io volevo ancora andare ad onorare le loro mogli. Amen. je voudrais honorer leurs femmes. Amen. Quindi andrò io personalmente a prendere loro. Amen. J'aurai personnellement le Per plan. farle vedere perché loro sono importanti per la loro gloria. Parce Amen. qu'eux, ils sont très importants pour leur gloire. Allora andrò personalmente a prendere le mamme, le mogli dei nostri Nous allons consacrati. apprendre les femmes pour nos consacrés. Amen. Siate benvenuti, amen. Potete prendere le vostre cose, amen. Volevo lasciare posto al pastore La place au pasteur per la parola di benvenuto pour la parole de e bienvenue. sa qualche parola da dire ancora. Et s'il y a quelques paroles à E poi procederemo all'entrata dei nostri consacrati. Et après, on va continuer avec l'entrée de nos consacrés. Amen. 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 De la joie. Merci pour votre présence. Grazie per la vostra presenza. Je vous remercie Vi ringrazio parce que vous avez laissé vos engagements. perché avete lasciato il vostro impegno, Vous avez laissé vos maisons avete lasciato queste pour case venir dans cette per venire in questo luogo pour louer notre Dieu. per lodare il Vous nostro n'êtes pas Dio. venu pour moi. Non siete venuti qua per me, Vous êtes venu d'abord pour le Dieu ma qui siete venuti prima per Dio e lodarlo. Soyez les bienvenus devant la Veramente siate benvenuti nella presenza del Je Signore. suis aussi très content Sono anche molto contento d'avoir des hommes de Dieu qui est parmi nous. di vedere gli uomini di Dio che sono in mezzo a noi. Il y a des doyens Ci sono dei grandi uomini, que nous voulons honorer avant d'entrer dans la célébration. per questo vogliamo onorarli prima di entrare nella celebrazione. Je ne peux pas continuer à ce service sans honorer les hommes de Dieu. Non posso continuare nel servizio senza onorare gli uomini di Dio in Et mezzo je a dois noi. aussi honorer les enfants de Dieu qui sont parmi nous. E devo anche onorare i figli di Dio. Amen, amen. Je demande à honorer l'homme de Dieu qui va porter la parole. Comincia a L'évêque onorare Emmanuel, il nostro l'évêque Matteo. uomo di Amen. Dio che va L'évêque n'est pas vrai, il est accompagné avec sa femme qui est à côté. Amen. Buonasera, mi ha accompagnato anche dalla moglie. À cause de la salle, nous avons séparé. Amen. A causa della sala On abbiamo peut être ensemble, mais à cause de la salle, on a potevano séparé. essere insieme, ma a causa della sala Amen. Nous avons aussi l'homme de Dieu, le pasteur Makila. abbiamo anche il nostro pastore. Vraiment, Un amico da tanto tempo. vraiment, on est toujours ensemble. Siamo sempre insieme.
vraiment l'homme de Dieu que Dieu Uomo te di Dio bénisse. che Dio ti benedica. Il est accompagné avec, tu peux faire debout les autres qui ont È t'accompagner. stato accompagnato dai suoi collaboratori. che sono- Amen. Merci beaucoup. Nous avons aussi un doyen, Abbiamo anche qui un altro uomo. le révérend pasteur Gabriel. Amen. Pastore Gabriele. Amen. Au Père, la gloire de Dieu. Il est accompagné avec sa femme. Amen. Je ne sais pas dans la salle si on sait serviteur. Non so se nella sala c'è un altro Nous servo. avons aussi la servante, tu peux lui mettre debout, maman. Maria, amen. La nostra mamma Maria. La servante, tu peux mettre debout et l'évangéliste, amen. L'évangéliste et la servante, c'est Maria. L'Evangelista di la servante Maria. Amen. Et sans oublier, nous avons aussi notre maman qui vient de la France, maman Passette, tu peux mettre debout, amen. Je ne sais pas si les hommes de décembre, nous avons notre apôtre, amen. Qui dit amen. C'est notre apôtre et notre papa, amen. Il est aussi parmi nous ce matin. Sans oublier, vous aussi, vous êtes très importants, amen. Tous les peuples de Dieu, vous pouvez mettre debout. Tutto il popolo di Dio. Vous tous mettez debout. Amen. Que mon Dieu vous bénisse, vous prendre place. Amen. Potete prendere posto. Oui, sans tarder, Senza tardare. je laisse la place à modérateur du jour. Lascio il posto alla moderatrice del giorno. Amen. Amen. Siamo arrivati al momento, amen. Siamo arrivati al momento. Vogliamo ricevere coloro che Dio ha chiamato, amen. On veut recevoir ce que Dieu a appelé. Coloro che Dio vuole portare in gloria, amen. Que Dieu veut de gloire en gloire. Vogliamo accogliere i primi 3 anziani che entreranno On veut appeler les premiers 3 anciens qui vont en e dopo accoglieremo i 2 pastori, Et amen. après, on va accueillir les 2 pasteurs. Quindi chiedo al protocollo si può far avvicinare. Donc, je demande au protocole s'il peut faire les avancées. Vogliamo accogliere di gloire en gloire, Je voudrais les accueillir avec des gloires. amen. E loro entreranno piano piano, come voi acclamazione, non per loro ma per la gloria di Dio, amen. Amen. Lo vogliamo accogliere? Amen. Siete disposti? Siete pronti a accoglierli? Allora manifestate la vostra gioia, amen.
glorifierai, alléluia. Adorei il Signore. Riconoscilo in tutte le tue opere, in tutte le tue vie. E noi adesso che Dio appianerà i tuoi sentieri. Riconosci la sua signoria in mezzo a noi. Riconosci la sua bontà, la sua fedeltà in mezzo a noi. Non ti manangai na di Dio. scendi la guarigione completa. Quando lo Spirito Santo scendi, a me tu non sarà più
stesso. Come lo Spirito Santo scendi, tu non sarai più lo stesso. Confessalo, perché lo Spirito di Dio è qui. Io non uscirò come sono venuto, perché lo Spirito Santo è qui. Io non uscirò come sono venuto, perché come c'è lo Spirito Santo le cose cambiano. Il Consolatore è là. Le Consolateur est là. Amen.
Alléluia. Voilà encore à ta main et aide. A Dios sea lo dato, a Dios sea l'onore e la gloria. Amen. Amen. Possiamo prendere posto nella presenza di Dio. Dans la présence de Dieu. Come ho detto prima, siate benvenuti per coloro che sono arrivati dopo. Soyez bienvenus pour ceux qui sont Siamo arrivés. venuti in questa sala per un'occasione molto speciale. Nous sommes réunis dans cette salle pour une occasion Ho detto che la vostra presenza è una grande onore per noi. Amen. Benediciamo tutti voi. Amen. Noi siamo la Chiesa Gesù Nous vive. sommes l'église Jésus. Amen. Benvenuti Ticino, benvenuti a Gesù vive. Amen. Bienvenue à l'église Jésus vive. Vogliamo dare le nostre offerte. On veut préparer nos offrandes. Amen. E dopo le offerte entreremo in un momento di adorazione per ascoltare la parola di Dio. Amen. Et après, on va entrer dans un moment d'adoration pour écouter la parole de Dieu. Allora tu puoi alzarti ancora, Si tu peux te lever, pregherai te stesso per la tua offerta, tu vas prier toi-même pour ton offrande. ringrazierai il Signore perché ha fatto di te un'offerta Et speciale. tu veux prier le Seigneur parce qu'il a fait de toi une offrande spéciale. Alleluia. Perché ha dato suo figlio a morire nella croce per Parce te. qu'il a donné son enfant pour mourir à la croix pour toi. Amen. E noi vogliamo dare con un cuore sincero, con la gioia. Amen. Et nous, on veut donner avec un cœur sincère, avec joie. Rispettate gli ordini di protocollo, passeranno. S'il vous plaît, respectez l'ordre du protocole qui va passer. Amen. E se avete bisogno di acqua, chiamate il protocollo di Si vous avez provvederà. besoin d'eau, je vous en prie, appelez les protocoles. Amen. Preghiamo per le nostre offerte. Prions pour notre offrande. Padre, noi ti ringraziamo, Yahweh. Ti glorifichiamo per questo momento bellissimo che possiamo offrire nella tua casa, Yahweh. Ti glorifichiamo perché tu ti sei offerto per noi, Yahweh. Ti glorifichiamo perché tu ti sei dato per noi, Yahweh. E tu vuoi per ogni cosa che noi siamo un'offerta gradita a te, Signore. Allora ti vogliamo dare con un cuore sincero, con un cuore allegro, come dice la tua parola. Ti ringraziamo per questo momento. Lo affidiamo a te nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen. L'altro gruppo di lode che ci guiderà in un breve momento di lode. Amen. Alleluia. Je vais
momento di adorazione per ascoltare la parola di Dio. Dove tu sei per ascoltare la parola di Dio. Dove tu sei, prepara il tuo cuore. Che lo Spirito Santo prepara il mio cuore. Sì, ho lodato, ho adorato, ho ballato. Ma adesso voglio mangiare, voglio nutrirmi della tua parola. È perché nella tua parola che tu dimori, che tu sei, che tu vivi. Perché la Bibbia dice che all'inizio c'è la parola e la parola era con Dio. Allora vogliamo ricevere dalla tua parte. Alleluia. Je bénis le Seigneur pour ce moment qui est important. Benedico il Signore per questo momento importante. Important pour la vie de l'Église. Importante per la vita della Chiesa. Et surtout pour les aînés dans la foi. E soprattutto per gli anziani nella fede. Tout à l'heure, quand on chantait Pépélé, Pépélé, prima quando cantavamo Pépélé, je voyais les candidats à la consécration tellement... Peut-être que oh, les anciens pasteurs en train de danser là. Je me suis dit, les gens ne comprennent pas pourquoi les anciens pasteurs dansent. Parce que pour nous, c'est une joie. Alléluia. Oui, il y a encore des candidats. Il y a encore ceux qui acceptent l'appel du Seigneur. Oh, ça c'est beau. La reconnaissance. Et ça, c'est la fête des pasteurs. C'est le couronnement des efforts. Je voudrais dire tout simplement aux candidats. Votre pasteur est dans la joie. J'ai vu la maman pasteur accueillir toutes les femmes des candidats. Elle est dans la joie. Ils vont vous accueillir dans le ministère.
C'est quelque chose de merveilleux. È qualcosa di meraviglioso. Considérons cet instant Consideriamo questo istante comme un moment d'encouragement. come un momento di incoraggiamento. Mon intervention, j'aborderai pas beaucoup de choses concernant la préparation du ministère. Per il mio intervento non prenderò molte cose che riguardano la preparazione al ministero, Mais il y a une parole qui est sortie de mon cœur, ma c'è una parola che è uscita dal mio cuore, mais c'est plutôt une phrase d'emprunt. Ce n'est pas la mienne, je l'ai pris quelque part. ma è piuttosto una frase che ho copiato da qualche altra parte. C'est la phrase d'un pasteur. È la frase di un pastore Il a dit ceci: e ha detto questo: dans le royaume de Dieu, nel regno di Dio monter, salite, c'est descendre. salire è scendere. Alléluia. Dans le royaume de Dieu, Nel regno di Dio monter, salire c'est descendre. è scendere. Celui qui veut E monter lui che vuole salire doit apprendre à descendre. deve imparare a On scendere. ne peut pas monter Non puoi salire sans savoir qu'est-ce qui se passe en bas. senza sapere cosa succede di sotto. Alléluia. Je sais, dans les familles, c'est la joie Io aujourd'hui. so che nelle famiglie Nous sommes maggiori élevés en dignité. si sono alzati insieme. Alléluia. Dignità. Dans la communauté ecclésiale, nous sommes élevés en dignité. Nella comunità ecclesiastica siamo innalzati Mais in moi, je dignità. voudrais vous rappeler Ma io vorrei que ricordarvi dans le royaume de Dieu, che nel regno di Dio monter, c'est descendre. salire è scendere. Alléluia. Vous devez Dovete comprendre cette dimension. capire questa dimensione. Je veux prier. Vorrei pregare. Tendre Père, Padre Eterno, nous venons humblement dans ta présence. veniamo umilmente nella tua presenza. Répandre nos âmes devant toi, Riprendiamo i nostri anime davanti al tuo trono, comme des vases vides. come vasi vuoti. Nous ne sommes que des vases de terre. Siamo soltanto dei vasi di terra. Mais toi, tu es l'or le plus précieux. Ma tu sei l'oro più prezioso. C'est toi qui nous donnes de la valeur. Sei tu che ci dai del valore. Je te prie de remplir tout un chacun Per questo ti prego di riempire ognuno di noi de ta parole. della tua parola. Que cette parole puisse toucher nos vies, Che questa parola possa toccare le nostre vite, toucher notre destinée. toccare il nostro destino. Parce que je crois qu'on devient ce que nous écoutons. Perché io credo che diventiamo ciò che ascoltiamo. Seigneur, je crois, Seigneur, celui qui veut faire la médecine, il a la faculté de la médecine. Signore, io credo che colui che vuole incominciare la materia avrà la facoltà della materia. Celui qui veut devenir juriste, il a la faculté de droit. Colui che vuole diventare un giurista avrà la facoltà di diritto. Mais nous sommes dans l'école du Saint-Esprit. Ma noi siamo nella scuola dello Spirito Santo. Seigneur, enseigne-nous les paroles de haut. Signore, insegnaci le parole dell'alto. Ouvre-nous l'entendement spirituel. Aprici l'udito spirituale. Parle-nous, Seigneur. Parlaci, Signore. Libère, Seigneur, ton onction. Libera la tua unzione. Et que cela affecte notre E che destinée. questa possa affettare il nostro Et destino. que nous dédaignions ta parole. E che noi possiamo diventare la tua Que nous parola. voulons parler comme toi. Vogliamo parlare come te, Nous voulons Signore. penser comme Vogliamo toi, Seigneur. pensare come te, Nous Signore. voulons continuer à la nature de Dieu. Noi vogliamo continuare nella lettura di Dio. Nous voulons contribuer, Seigneur, Vogliamo contribuire, à Signore, la nature divine. alla natura divina. Béni sois-tu, notre Dieu. Che tu sia benedetto nostro Au Signore. nom de Nel Jésus, nome di Gesù. nous avons ainsi prié. Così abbiamo pregato. Amen. Nous avions dit tout à l'heure, Avevamo detto prima, dans le royaume de Dieu, nel regno di Dio, monter, salire c'est descendre. e scendere. Nous devons savoir descendre Dobbiamo sapere scendere afin de valoriser notre élévation. per poter valorizzare la nostra elevazione. J'appelle cela aussi le prix de la consécration. E chiamo questo anche il prezzo della consacrazione. Alléluia. Le prix de la consécration. Il prezzo della On prend le consacrazione. prix de la consécration en descend. Prendiamo il prezzo della consacrazione, vediamo L'exemple de Jésus-Christ. nel corpo di Gesù Cristo. Je parle de Jésus sur la croix. Parlo di Gesù sulla croce. Je ne parle pas de Jésus qui fait des miracles. Non parlo di Gesù che opera miracoli. Je ne parle pas de Jésus qui marche sur les eaux. Non parlo di Gesù che cammina sulle Mais je acque. parle de Jésus sur la croix. Parlo di Gesù sulla La croce. Bible dit qu'il a accepté. La Bibbia dice che ha Il a accettato accepté la mort. la Il a morte. accepté de porter sur lui
deciso, ha accettato di portare su di lui, de porter sur lui les transgressions, di portare su di lui le de trasgressioni, porter sur lui les di malédictions, portare su di lui le maledizioni, de porter sur lui les échecs. di portare su di lui i misfatti. Lui qui n'a rien fait, Lui che non aveva mais fatto porter nulla, cela en lui, ma ha portato questo le su di lui, sentir dans sa chair. sentirlo sulla sua Mais lui qui carne. n'est pas pécheur, Lui che non è peccatore et il fallait qu'il descende. e aveva bisogno di Il scendere, fallait qu'il ressente cela. aveva bisogno di Mais il sentire a questo, accepté la mort. ma ha accettato la Le morte, prix de la consécration. ha accettato il prezzo della Je dis consacrazione. aux candidats, Io dico ai si candidati, vous n'acceptez pas de payer le prix, se voi non accettate di pagare si il vous prezzo, n'acceptez pas la souffrance, se non accettate la sofferenza, si vous n'acceptez pas de descendre, se non accettate di scendere, vous ne serez pas élevé. non sarete elevati. Et la Bible dit, parce qu'il a accepté la mort E la Bibbia dice perché ha accettato la morte à la croix, alla croce, c'est pour cela è per questo qu'il a été souverainement élevé. è stato sovranamente elevato, Souverainement élevé et conditionné sovranamente innalzato e condizionato de son abaissement, del suo abbassamento, de son obéissance. della sua obbedienza. Quel que soit le prix à payer, Qualsiasi sia il prezzo a soyons pagare, obéissants. siamo obbedienti, Ne siamo nous révélons obbedienti. pas. Non rivelate Que notre ego ne survienne pas, ne fasse pas surface. che il nostro io interiore non vada al di là, ego interiore vada al di là. Acceptez d'être bas. Accettate di essere abbassati, bassi, Comme disait un général come diceva un generale dans la police, nella polizia. et que si vous ne supportez pas la douleur, Se non sopportate il dolore, n'entrez pas dans la police. non entrare nel corpo di polizia. Alléluia. Si vous ne voulez pas qu'une balle puisse vous atteindre, Se non volete che un proiettile possa prendere, n'entrez pas dans l'armée. non entrare nell'armata. Alléluia. Nous devons être prêts Dobbiamo essere pronti à supporter a sopportare la douleur, il dolore, la la souffrance. sofferenza. Alléluia. Dans le royaume de Dieu, Nel regno di Dio monter veut dire descendre. salire vuol dire scendere. Alléluia. Bien que la Bible dit, La parola di Dio dice: voici mon serviteur, ecco il mio servo, il montera, salirà, il se lèvera, si innalzerà, il se si lèvera bien haut. alzerà bene in alto. Moi, je voudrais vous enseigner aujourd'hui, E io oggi vorrei insegnarvi avant de se oggi, lever, il faut descendre. prima di salire devi scendere. Alléluia. Je voudrais expliquer. Vorrei spiegare. Nous allons lire la parole de Dieu dans Psaume. Leggeremo la parola di Dio in Salmi. Je me souviens que nous sommes aujourd'hui dans l'école de l'humilité. Noi oggi vi ho detto che siamo nella scuola dell'umiltà. Nous sommes dans Psaume 133, numéro 133. Noi siamo nei Salmi 133. Hier soir, quand on a voulu se séparer, après que nous soyons arrivés ici, Ieri sera, dopo essere arrivati qua e prima di separarci, le prophète John a dit que le révérend Gabriel puisse prier. il profeta Giovanni ha detto che il reverendo Gabriele potesse pregare. Et je vis le révérend prendre ce verset-là comme prière. E ho visto il reverendo prendere questo versetto come preghiera. Il commençait à dire qu'il est agréable et qu'il est doux E ha cominciato a dire che è agreabile e dolce pour des frères de demeurer ensemble. i fratelli e le sorelle dimorare insieme. Moi, je me suis dit, ah, c'était ça mon message. E ho detto wow, questo è il mio Je messaggio. bénis parce que nous continuons dans le même esprit. E benedico Dio perché continuiamo nello stesso spirito. Lisons Psaume 133. Leggiamo Salmi 133. Voici, oh, qu'il est agréable, qu'il est doux pour des frères et des sœurs de demeurer ensemble. C'est comme l'huile précieuse qui est répandue sur la tête, descend sur la barbe d'Aaron, qui descend sur le bord de ses vêtements. C'est comme la rosée de l'Hermon qui descend sur les montagnes. Dites avec moi, les montagnes. Dite le montagne. Qui descend sur les montagnes de Sion. Car c'est là que l'Éternel envoie la bénédiction, la vie pour l'éternité. Leggo il Salmi 133.
Ecco, com'è bello e com'è dolce che i fratelli vivano insieme. È come olio prezioso versato sul capo, che scende sulla barba, la barba di Aronne, che scende sull'orlo della sua veste. È come la rugiada dell'Ermon che scende sui monti di Sion, perché là il Signore manda la benedizione, la vita per sempre. Alléluia. Que le Seigneur bénisse. Che il Signore possa benedire la sua parola. Qu'il est agréable et qu'il est doux Com'è bello e com'è dolce aux frères de demeurer che i ensemble. fratelli vivano insieme. Demeurer ensemble, Vivere insieme ce n'est pas facile. non è facile. C'est là où nous façonnons notre caractère. È lì che noi costruiamo il nostro carattere. C'est là où nous façonnons notre être, notre savoir-faire et savoir-être. È lì che noi costruiamo il nostro essere, il nostro saper essere. Alléluia. Demeurer, c'est une adresse, c'est un lieu où les gens habitent et où ils restent ensemble. Ils cultivent l'esprit de la Vivere famille. insieme è lì dove le persone vivono insieme, dove si coltivano la cultura della famiglia. Et ce que nous sommes en train de vivre E aujourd'hui, quello che stiamo vivendo oggi c'est le résultat de la culture d'une famille. è il risultato di una cultura di una famiglia. C'est ce qui s'est passé dans cette église. È quello che è successo in questa chiesa. Des hommes et des femmes qui ont demeuré ensemble. Uomini e donne che hanno dimorato insieme, Alléluia. Passion à toute épreuve. che hanno passato tantissimi prezzi Ils se sont supportés les uns les autres. e si sono sopportati gli uni e gli altri. Celui qui veut être élevé Colui che vuole essere doit elevato descendre, deve scendere, doit être patient. deve essere Celui qui paziente. ne supporte pas la Colui che patience, non sopporta la celui qui pazienza, n'est pas prêt à payer le prix, colui che non è pronto a pagare il prezzo, sortira de cette église uscirà da questa chiesa sans qu'il reçoive de l'élévation. senza che riceva l'elevazione. Partira d'ici Uscirà da qui parce qu'il n'a pas la patience à toute épreuve. perché non ha la pazienza in tutte le En prove. demeurant ensemble, E dimorando insieme, c'est la persistance dans les 4 persévérances. la persistenza in queste 4 perseveranze. Persévérer dans une église, Perseverare in una chiesa c'est persévérer dans les enseignements. è perseverare negli insegnamenti. Celui qui croit tout savoir, Colui che prende tutto il sapere, celui qui après qu'une seule prédication emballe l'église et se croit déjà pasteur, colui che in una sola predica smuove tutta la chiesa e si crede pastore, sortira vite de l'église, d'aller bâtir une autre église. uscirà subito dalla chiesa per andare a costruire un'altra chiesa, Parce qu'il n'a plus rien à apprendre. perché non ha più niente da apprendere. Mais celui qui veut persévérer à continuer à apprendre, Ma colui che vuole continuare a perseverare Avete nell'apprendimento, insegnato. ad essere qu'on insegnato, lui apprenne le béaba de la vie de la communauté. che gli insegnino le basi della vita della comunità. Et celui qui est humble, E colui che è umile il apprendra beaucoup. imparerà molto Et au temps voulu, e a tempo il debito sera élevé. sarà elevato. Alléluia. Persévérer dans les enseignements. Perseverare negli insegnamenti C'est comme celui qui se diminue, qui est humble, è come colui che si diminuisce, è qui cherche umile, à savoir, che cerca di qui sapere, cherche à che apprendre, cerca di qui apprendere, grandit dans la connaissance, che cresce nella qui grandit conoscenza, dans le che stature. cresce nella Et on statura. voit en lui les traits, E vediamo in lui delle on voit en caratteristiche, lui certains ces traits caractéristiques. vediamo in lui dei tratti On caratteristici voit en lui la grâce qui commence à pousser, à germer. e cominciamo a vedere in lui la grazia che comincia a Parce que la germogliare, personne apprend dans la persévérance. perché la persona impara nella perseveranza. Alléluia. Persévérer dans la fraction de pain. Perseverare nella macchina del C'est ce basso, qui se passe quand on demeure ensemble. rompere il pane. Grazie. C'est ce qui fait quand on est ensemble. Questo è quello che succede quando siamo insieme. On développe l'esprit de partage. Sviluppiamo lo spirito di condivisione. On développe le cœur généreux. Sviluppiamo un cuore generoso. On apprend à être serviable. Impariamo ad essere servizievoli. On commence à développer le don de soi. Cominciamo a sviluppare il dono di Ça, c'est del dans la se stesso. persévérance. Questo dona la perseveranza Quando siamo ensemble. quando siamo Quand insieme. on demeure dans une Quando église, dimoriamo in una chiesa. on développe cela. Sviluppiamo Et questo. le berger observe. E il pastore Il osserva. observe comment chacun développe cette grâce, le don Come de soi. ognuno sviluppa questa grazia, il dono di se stesso. Alléluia. Amen. On demeure encore dans la communion fraternelle. Dimoriamo ancora nella comunione fraterna. Dans la communion fraternelle, comment vivre ensemble. Nella comunione fraterna impariamo come vivere Celui qui ne insieme. veut pas descendre, Colui che non vuole celui qui scendere, ne veut pas l'humilité, colui che non vuole celui l'umiltà, qui ne veut pas demeurer
vuole dimorare il ne insieme, supportera pas les autres. non sopporterà gli altri. Si tu ne supportes pas les Se tu autres, non sopporti gli on ne te altri, supportera pas. non ti sopporteranno. On développe aussi le grand cœur. Sviluppiamo anche un grande cuore, Parce que la Bible dit, perché la Bibbia dice: aimez-vous les uns les autres. amatevi gli uni gli altri. Les uns ne sont pas les autres, Gli altri non amano gli altri, les autres ne sont pas les uns. gli altri non sono gli uni e gli uni non sono gli Et dans altri. cette E in diversité, questa diversità Dieu nous impose les uns. Dio ci impone gli altri. Dieu nous Lui e gli impose altri. ceux qui viennent à l'église. Dio ci impone quello che viene dalla Ils Chiesa. ne viennent pas parce que nous les aimons. Non viene qui perché noi lo amiamo. Même la Bible dit, Anche la Bibbia le dice: disciple que Jésus aimait, c'était Jean. il discepolo che Dio amava tanto era Giovanni. Mais le disciple que Jésus aimait, c'était Jean. Il discepolo che Dio amava era Giovanni. Mais le disciple inconstant, c'était Pierre. Ma il discepolo incostante era Pietro. Mais le Seigneur a donné la responsabilité à Pierre et non à Jean. Ma il Signore ha dato la responsabilità a Pietro e non a Giovanni. Parce que Pierre, il avait le cœur. Perché Pietro aveva il cuore per la Chiesa. Se supporter les uns les autres à l'église. Sopportarsi gli uni e gli altri in Chiesa. Pierre a régné le Christ 3 fois. Pietro ha rinnegato Cristo 3 volte, Mais après, il s'est repenti. ma dopo si è pentito. Le juste tombe 7 fois et 7 fois il se relève. Il giusto cade 7 volte e 7 volte si alza. Nous devons nous aimer les uns les autres dans l'église. Dobbiamo amarci gli uni e gli altri nella Chiesa. N'exploitons pas la faiblesse des autres. Pardon? N'exploitons pas la faiblesse des autres. Non scaldiamo, non sfruttiamo la debolezza degli altri. Comme on dit, il faut prendre notre mal en patience. Dobbiamo prendere il nostro male come una C'est impazienza. ça, bien aimé, la communion fraternelle. È questa, carissimi, la comunione Supporter fraterna. les uns et le vivre ensemble. Sopportare gli uni e gli altri e vivere C'est comme insieme. ça que tu développes l'humilité en È toi. così che tu sviluppi l'umiltà in C'est comme te. ça que tu vas demeurer dans l'église. È così che tu dimorerai in chiesa. Sinon, tu partiras. Perché se no te ne Tu andrai. seras toujours blessé. Sarai sempre Mais le ferito. berger, il voit la façon dont tu te développes dans l'église. Però il pastore vede il modo con cui tu ti sviluppi in Il faut chiesa. persévérer dans la prière. Bisogna perseverare nella preghiera, Rester dans la présence de Dieu. restare nella presenza di Dio, Être capable de capter la pensée et les intentions de Dieu. essere capaci di ricevere, di captare i pensieri e gli Rester intenti di ensemble, Dio, unanimes comme un seul homme, rimanere insieme unanimi come un solo uomo, dans l'unité d'esprit. nell'unità di spirito. Ça, c'est très important. Questo è molto Vous importante. comprenez que quand on demeure dans les 4 Capite? persévérances, Quando noi dimoriamo nelle 4 et on perseveranze apprend à descendre. e impariamo a scendere, Alléluia. Et dans ces 4 persévérances, il y a ceux qui se distinguent. e in queste 4 perseveranze si distinguono gli uni e gli altri. Il y a ceux qui commencent à apprendre aux autres Ci sono quelli che cominciano a imparare dagli altri parce qu'ils ont vite compris. perché hanno imparato molto Et le velocemente. pasteur comprend que oui, il y a parmi eux, il y a certains qui comprennent mieux que les autres. E il pastore ha capito che, ok, tra di loro c'è qualcuno che impara meglio degli altri, capisce meglio degli Il y a altri. vite une prise en charge. E c'è subito un prezzo a pagare. C'est là où maintenant on voit ceux qui aspirent au ministère local. E questo, pardon, se non? C'est là où on voit ceux qui aspirent au ministère Ed local. è colui che aspira al ministero interno, locale. Alléluia. C'est la façon dont nous marchons dans l'église. E questa è la modalità con la quale noi camminiamo in Avec ce que chiesa. moi j'appelle l'œil du berger. E questo è l'occhio del Le pastore. pasteur commence à détecter Il pastore comincia a detettare ceux qui ont compris c'est quoi persévérer dans les 4. coloro che hanno capito cosa vuol dire perseverare nelle 4 Ce sont perseveranze. les 4 piliers de l'église. Sono i 4 pilastri della Les Chiesa, 4 dimensions de la vie de l'église. le 4 dimensioni della vita Comme della la Chiesa. Bible dit, Come la Bibbia dice, il est agréable è bello et il est doux e come aux dolce frères de demeurer ensemble. che i fratelli vivano insieme. Demeurer, ce n'est pas facile. Vivere insieme non è facile. C'est pour ça que vous voyez beaucoup sortent de l'église. Per questo vedete che molti lasciano la Chiesa, Beaucoup partent de l'église blessés, déçus. lasciano la Chiesa feriti e delusi, Ils n'ont pas développé cela. non hanno sviluppato Mais questo. ceux qui arrivent Ma coloro che et arrivano enseignent les autres, e cominciano a insegnare c'est gli altri, eux-là qu'on peut élever comme ministre local de l'église. questi devono essere coloro che possiamo elevare come ministri Ils locali enseigneront cela à d'autres. e insegneranno questo agli altri. Alléluia. Celui qui n'a pas demeuré dans une communauté, Colui che non ha dimorato in una comunità, il est difficile qu'on puisse reconnaître son ministère. è difficile che possiamo riconoscere il suo ministero. On reconnaît le ministère car celui qui a demeuré.
Riconosciamo il ministero in questa persona, in colui che ha dimorato. Moi, je ne peux pas accepter quelqu'un qui vient d'ailleurs, pasteur, qu'on fasse des mots. Comment? Je ne sais pas, je ne te connais pas. Io non posso accettare che qualcuno venga da lontano e mi dica, da qualche parte mi dica, vieni, voglio essere consacrato, non ti conosco. On reconnaît le ministère que de celui qui a dit. Noi riconosciamo il ministero unicamente di colui che ha dimorato, Celui dont on a vu l'épreuve dans la patience. colui in cui noi abbiamo visto la prova della pazienza, Celui qui comprend la vie de l'Église. colui che capisce la vita della C'est Chiesa. ainsi qu'on est ministre de È l'Église. così che siamo ministri On della est Chiesa, serviteur de l'Église. siamo servi della Servir Chiesa. dans l'Église, c'est pas combler le vide. Servire in Chiesa non è riempire il vuoto, Alléluia. Ce n'est pas être un ami du pasteur. non è essere l'amico del pastore. Jean était le disciple que Jésus aimait, lui-même qui le dit. Giovanni era il discepolo che Gesù Cristo amava e lui stesso l'ha detto. Alléluia. Et la Bible dit, E la Bibbia dice, ici le psalmiste compare cette réalité qui il salmista compara questa realtà parce que dans le royaume de Dieu, monter c'est descendre. perché nel regno di Dio salire e scendere. Pour bien monter, Per salire bene il faut qu'il y ait de bonnes bases. bisogna avere delle buone basi. Alléluia. Amen. Parce que la Bible dit ceci, Perché la Bibbia dice, si les fondements sont renversés, se le fondamenta sono si riversate, les fondements sont renversés, se le fondamenta sono que riversate, fera le juste? che cosa farà il giusto? Si on n'a pas été un bon disciple dans l'Église, Se non siamo stati buoni discepoli in si on chiesa, n'a pas été un bon chrétien, se non siamo stati dei buoni cristiani, on ne sera pas un bon ancien. non saremo un buon anziano, On ne sera pas un bon pasteur. non saremo un buon pastori. Alléluia. Et les juristes disent qui peut le plus peut le moins. E il giurista dice chi può di più può anche di meno. Alléluia. Moi dans l'église je peux nettoyer, ça ne me dérange pas. Io in chiesa posso pulire, non mi disturba. Ça ne me dérange pas. Non mi disturba. Dans l'église je peux faire le protocole, ça ne me dérange In pas. chiesa posso fare il protocollo, non mi disturba. Et donc parce que ça ne me monte pas dans la tête. E se il pastore non mi monta in testa, Parce que dans le royaume de Dieu, perché nel regno di Dio monter c'est descendre. salire e scendere. Christ qui était dans sa gloire, Cristo che era nella sua il gloria est descendu. è sceso, Il a revêtu la condition ha humaine. rivestito la Il est condizione supérieur toi et moi. e ha preso il posto per me. Alléluia. Il a souffert contre toi et moi. Ha subito contro me, Il a connu l'injustice. ha conosciuto Il a connu l'ingiustizia, ha l'humiliation. conosciuto Il a l'umiliazione, été bastonné. è stato Il a bastonato, tout fait cela. ha fatto tutto ciò. Mais il y a un moment où oui, c'est vrai, il voulait abandonner. C'era sì un momento in cui voleva Il a dit, abbandonare, Eli lama sabachthani. quando ha detto Elia Sabachthani, Père, pourquoi m'as-tu abandonné? padre, perché mi hai Parce abbandonato? qu'il a senti cela dans la Ha chair. sentito questo nella sua carne. Il restait seulement une seconde. Mancava solo un secondo Pour qu'il dise que Père, je suis fatigué, j'en ai marre, j'arrête. che potesse dire padre sono stanco, voglio smettere. Alléluia. Il pouvait abandonner. Poteva abbandonare. Il avait des raisons d'abandonner. Aveva delle ragioni per cui abbandonare. On a 1001 raisons pour ne pas descendre. Gli hanno dato una ragione per non poter scendere, On a 1001 raisons pour ne pas supporter les injustices. per non sopportare le On ingiustizie. a 1001 raisons pour ne pas descendre. Abbiamo mille ragioni per non sopportare. Alléluia. Amen. Il a revêtu la condition humaine. Ha rivestito la condizione umana, Il s'est abaissé. si è abbassato. Je dis aux candidats, Dico ai vous devez candidanti, sentir la vie de l'Église dans votre chair. dovete sentire la vita della Chiesa Si nella vous ne vostra le carne. sentez pas, Se voi non la vous sentite, n'êtes pas appelé dans ce non ministère. siete chiamati in questo Si vous mondo. n'êtes pas prêt à payer le Se prix, non siete pronti a pagare il parce que vous prezzo, n'êtes pas appelé. allora significa che non Si siete vous n'êtes pas chiamati. patient, Se non siete vous n'êtes pazienti, pas appelé. non siete Il chiamati. faut supporter l'injustice. Bisogna sopportare la Il faut ingiustizia. supporter que tout soit contre toi. Devi sopportare che tutto sia contro di te. Alléluia. Il a supporté Ha sopportato ça à la croix. questo alla croce. C'est très important. È molto importante. Et le psalmiste compare cela, il dit, E il salmista compara questo dicendo: c'est comme l'huile précieuse è come l'olio prezioso qui est répandue sur la tête versato sul capo
Alléluia. C'est comme l'huile précieuse È come olio prezioso descendue sur la tête. versato sul capo. Laissez-moi donner certaines caractéristiques de cette huile. Lasciatemi dare qualche caratteristica di quest'olio, Parce que quand tu parles de cette huile, perché quando tu parli di tu as quest'olio une idée dans la tête. ha un'idea di Il s'est dit testa. que cette huile, c'est quelque chose qui descend, qui vient du ciel. Quest'olio è qualcosa che scende, che viene dal Quand on cielo. demeure ensemble, Quando dimoriamo quand insieme, on vit dans la communauté, quando viviamo nella comunità, quand d'autres se distinguent parmi d'autres, quando gli altri si distinguono rispetto agli quand altri, on cultive la vie communautaire, quando coltiviamo la vita il y a comunitaria, certains qui se ci distinguent sono alcuni che si distinguono, et il y a certains qu'on remarque, ci sono alcuni che on les marchiamo confie les e responsabilités. gli diamo delle responsabilità, C'est beau, chacun donne ce qu'il a. perché ognuno dà ciò che lui ha. Il dit ceci, alors, c'est comme l'huile. È come un olio. L'huile, j'ai compris dans ce texte, cette huile, Ho capito in questo testo che l'olio c'est une capacité è una capacità surnaturelle. soprannaturale. Il y a d'autres, ils sont nés avec ces prédispositions. Alcuni sono nati predisposti, Mais il y en a d'autres, ils sont dotés. Le Seigneur fait en sorte. ma altri invece sono dotati. Il Signore fa sì Parce che qu'il voit en toi, il y a quelque chose. vede in te qualcosa, Il veut ajouter en toi vuole quelque chose. aggiungere in te Une qualcosa, una capacité capacità surnaturelle au-delà de tes forces, al di là delle tue au-delà de forze, ce que tu es. al di là di ciò che tu sei. Alléluia. Parce que Jésus-Christ, Perché Gesù Cristo, il y a deux noms. ci sono due nomi, Ce n'est pas un nom propre. non è un nome C'est un proprio, nom composé. è un nome composto. Un nom composé. Un nome composto. C'est Jésus et Christ. Gesù e Cristo. Jésus, c'est son nom. Gesù è il suo nome. Alléluia. Et Christ, E Cristo c'est l'attribut par rapport à cette capacité è surnaturelle. l'attributo rispetto a questa capacità. Christ, c'est l'onction. Cristo è l'unzione. Il y a quelque chose de Dieu. C'è qualcosa di Dio, Il y a quelque chose de merveilleux. qualcosa di Qui meraviglioso vient du ciel. che viene dal cielo. Le roi de Dieu, L'unto di Dio c'est le Christos, è il Christos, Messia, Messia, l'envoyé de Dieu. l'inviato di Quelque Dio, chose qui vient de Dieu, che viene da Dio, qualcosa che viene da Dio, attaché à e Jésus. che resta attaccato a Gesù, Christ, attaché à Jésus. attaccato a Gesù. Jésus, celui qui doit libérer, Gesù è colui che deve celui qui liberare, doit faire colui l'œuvre, che deve fare pour l'opera, que l'onction vienne Christos. ma che l'unzione deve venire da Cristo. Jésus, Gesù, Christ, Cristo, 100% homme, 100% uomo, 100% Dieu. 100% Respecter la condition humaine, rispetta la doté de persona, capacités surnaturelles. dotato di capacità soprannaturali. Il est complet. Il è completo, Il y a une capacité surnaturelle. c'è una capacità soprannaturale. On peut bien apprendre cela dans une école théologique. Possiamo imparare questo molto bene in una On scuola peut bien teologica. apprendre tout dans l'église. Possiamo imparare tutto in chiesa, Mais il y a toujours quelque chose de Dieu. ma c'è sempre qualcosa che Il viene y a da que Dio. Dieu qui peut déposer cela. C'è solo Dio che può depositare questo in Alléluia. te. Alléluia. Parce que c'est le Christ de Dieu. Perché questa è la chiesa di Dio. Les portes de l'enfer ne prévaudront pas contre l'église de Dieu. Le porte dell'inferno non possono andare contro Le il Seigneur prend Dio. toujours soin dans son église. Il Signore prende sempre cura della sua Quand on chiesa. demeure ensemble, Quando dimoriamo il insieme, dépose toujours une onction, deposita sempre une un'unzione, capacité surnaturelle. una capacità C'est soprannaturale. une substance È spirituelle. una sostanza Ce spirituale, n'est pas du matériel. non è C'est materiale, quelque chose qui est è surnaturel. qualcosa che è C'est soprannaturale, une substance. è una Et sostanza chacun a sa dose. e ognuno ha la sua dose. Alléluia. Chacun a sa dose. Ognuno ha la sua dose. Chacun a sa dose. Ognuno ha la sua Si tu dose. bouges, tu sentiras qu'il y a quelque Se chose. tu butti, tu ti muovi, sentirai dentro di te che c'è Quelqu'un peut qualcosa. balancer une bouteille tout là. Qualcuno può Voilà. muovere. Chacun a sa dose. Ognuno ha la sua dose. Alléluia. Je ne sais pas ta dose est pleine, ta coupe est pleine. Tu quando Quanta la coupe è tua- là? Non so dov'è la Mais tua chacun a sa dose. ma ognuno ha la sua dose. Chacun a son onction. Ognuno ha la sua Chacun a sa unzione. capacité surnaturelle. Ognuno ha la sua capacità Chacun a une soprannaturale. dotation céleste. Ognuno ha una dotazione Et celeste ouvre ce qui est en toi che apre ciò che è in te et développe ça dans la
Scopri ciò che in te, sviluppalo nella comunità. Alléluia. Cela a des propriétés surnaturelles. Questa ha delle proprietà soprannaturali. C'est comme une onction. È come un'unzione, Comme une huile. come un Il y a olio des propriétés. che ha delle proprietà. Comme dans l'huile, il y a de l'huile de beauté. Come nell'olio c'è l'olio di Il y bellezza, a de l'huile de soin. l'olio per prendersi Il y a cura de di se l'huile stessi, qu'on place sur les plaies. che lo mettiamo sulle cuticole. Alléluia. Est-ce que les femmes Sur le aidez-moi? Il y a ferite. combien de sortes d'huile? Ci sono diversi tipi di olio. Aidez-moi, les dames. Il y a combien de sortes d'huile? Quali altri tipi di olio? Il y a beaucoup de sortes d'huile. Ci sono diversi tipi di olio. Tout ça, ce sont des propriétés. Queste sono tutte Mais notre proprietà. Dieu, Ma il nostro Dio il a l'usine de produits. de beauté. ha la fabbrica dei Il y a de l'huile. prodotti. Alléluia. Alléluia. Il y a de l'huile qui Ci fortifie. sono degli oli che Il y a de fortificano, l'huile qui guérit le cœur. degli oli che blessé. guariscono i cuori feriti. Alléluia. C'est comme du parfum. Sono come dei profumi, Des parfums de bonne odeur. dei profumi di buon odore. Alléluia. Il y a de l'huile qui dégage une bonne odeur. Ci sono degli oli che fanno uscire dei buoni odori. C'est comme cette onction qui È come questa unzione che avec scende des propriétés. con delle proprietà. Le composant de cette huile È le composti di questo olio qui te donne des che capacités. ti danno delle capacità. Alléluia. Et cela te permet d'avoir une perception spirituelle. E questo ti permette di avere una percezione spirituale, De comprendre qu'est-ce qui se passe. di capire ciò che C'est succede. ce qui dit, c'est comme l'huile. Questo è come l'olio, La Bible dit, c'est comme l'huile précieuse. come un olio Ce prezioso. n'est pas n'importe quelle huile. Non è un olio qualunque, Ce n'est pas n'importe comme l'huile. non è un olio qualunque. Même quand on parle de l'huile d'onction, Anche quando parliamo dell'olio on d'unzione, parle de l'huile, parliamo dell'olio il y a l'onction. e c'è On l'unzione. parle de Jésus, Parliamo di on Gesù parle de Christ. e parliamo di On Cristo. parle de l'huile Parliamo dell'olio d'onction. Ce d'unzione. n'est pas n'importe quelle huile, Non è qualsiasi C'est l'olio olio, è un olio ce n'est pas d'unzione. n'importe quelle capacité. Non è un Une qualsiasi capacità capacità, preziosa. ma è una capacità C'est-à-dire preziosa. qu'il y a quelque chose de spécial, de particulier, C'è qualcosa di speciale, di particolare, répandu sur la tête. versato sul capo, Parce que l'Église, ici, le psalmiste comprend qu'il y a une tête. perché qui il salmista capisce che c'è un capo, C'est-à-dire quelque chose qui commence toujours par la tête. qualcosa che comincia dal capo. Quand on est dans une douche, on commence par la tête. Quando siamo dentro la doccia cominciamo dal capo. Tout ce qui descend d'en haut descend par la tête. Tutto ciò che scende dall'alto cade prima sulla testa. Même si on peut être éclaboussé par de l'eau, par terre, Anche se possiamo essere schiacciati, rivoltati mais dall'acqua per sans terra. qu'avant que ce taux ne touche la terre, a commencé à toucher la terre. Ma prima che quest'acqua tocchi per terra ha cominciato a toccare il Le capo. Seigneur reconnaît que tout ce qui vient d'en haut Il Signore riconosce che tutto ciò che viene dall'alto passe par la tête, passa dal capo. passe par celui qui est élevé celui qui est élevé dans la communauté. Colui che è innalzato, elevato all'interno della comunità. Alléluia. Si on n'est pas consacré, Se non siamo consacrati, on ne peut pas consacrer les autres. non possiamo consacrare gli altri, Parce qu'il y a quelque chose qui t'échappe. perché c'è qualcosa che ti aggrappa, che Il y a des choses ti... que tu n'as pas compris. C'è qualcosa che non hai Et capito. si tu as compris et que tu as été consacré, Se tu hai capito, sei stato ça veut consacrato, dire que tu as reçu quelque chose. vuol dire che hai ricevuto Tu veux qualcosa. aussi que les autres soient consacrés. Vorrai anche tu che gli Je altri veux que siano les autres consacrati. vivent cette expérience. Vorresti anche tu che gli altri vivano questa Si tu as été esperienza. qualifié par le Saint-Esprit, Se sei qualificato dallo Spirito tu dois Santo, aussi vouloir que les autres soient qualifiés par vorrai anche tu che gli altri siano qualificati dallo Spirito Si Santo. on a reçu quelque chose de Dieu, Se abbiamo ricevuto qualcosa da il Dio, faut qu'on la transmette. dobbiamo trasmetterla. Et c'est ainsi que je bénis le Seigneur È per questo che ringrazio il Signore per il pour Dio, cette huile précieuse sur la tête de l'homme de Dieu. per l'olio prezioso sulla testa dell'uomo di Pour Dio, cette bénédiction venant d'en haut. per questa benedizione venuta Et ça dall'alto, ne pouvait pas s'arrêter en lui. che non doveva rimanere, restare soltanto da Mais il lui, faut qu'il reste toujours là. ma è importante che lui sia sempre Je lì. veux que l'Église, il faut toujours vouloir que le pasteur soit toujours là. Io so che la Chiesa vorrebbe che lui, il pastore, rimanga sempre lì. La bénédiction passera toujours par lui.
La benedizione passerà sempre Parce attraverso qu'il di est lui. établi, il è la tête. Perché lui è stato stabilito, è il capo, è la Il faut testa. encourager, Bisogna incoraggiarlo, bénir le Seigneur. benedire il Signore, Parce que la pensée est venue de la tête. perché il pensiero è venuto dal capo. Alléluia. Et la Bible dit, E la Bibbia dice descends sur la barbe che scende sulla barba d'Aaron. la barba di Aronne. Alléluia. Croyez-moi, frères et sœurs, Credetemi, fratelli e sorelle, Aaron n'était pas le seul sacrificateur qui avait la barbe. Aronne non era l'unico sacrificatore con la barba. Alléluia. Amen. Les autres sacrificateurs aussi avaient la barbe. Anche gli altri sacrificatori avevano la barba. Aaron n'était pas la seule personne à parler de la part de Dieu. Non c'era soltanto Aronne a parlare da parte di Dio, della parte di Dio. Il y avait aussi d'autres qui faisaient des choses de la part de Dieu. C'erano anche altri che svolgevano e operavano dalla parte di Mais il Dio. n'a pas choisi n'importe quelle barbe. Ma non ha scelto qualunque barba, Il a choisi la barbe d'Aaron. ma ha scelto la barba di Aronne. Alléluia. Aaron n'était pas le seul à servir le Seigneur. Aronne non era l'unico a servire il Il y avait Signore. aussi d'autres serviteurs. C'erano anche altri Mais servi, lui, il a choisi ma Aaron. lui ha scelto Aronne. Si Dieu a choisi Aaron, Se Dio ha scelto parce Aronne, que Aaron est Aaron. perché Aronne è Aronne. Alléluia. Alléluia. Et la Bible dit que cette huile descend. Je vais aller vite. E va veloce, la Bibbia dice che questo olio Descend sur la barbe d'Aaron. che scende sulla barba di Aronne, Qui descend che sur scende le bord de ses lèvres. sull'orlo della sua veste. Là, nous prenons l'exemple du corps de la vie, le corps, l'Église. Adesso noi prendiamo l'esempio del corpo, della vita che è il corpo di Cristo, la Chiesa. Alléluia. L'onction doit descendre, la bénédiction doit descendre, la visitation de Dieu doit descendre jusqu'au bord. L'unzione, la benedizione di Dio deve scendere fino all'orlo. De la tête depuis la chair. Dal capo è sceso verso la carne, Depuis la chair. dall'altare, Jusqu'au bord de la porte, à l'entrée de la porte. fino all'entrata della porta. Une bénédiction qui doit couler, Una benedizione che deve colare, qui bénit tout sur les trajectoires. che benedice tutti nella Tous traiettoria. ceux qui sont sous l'autorité de la tête Tutti coloro che sono sotto l'autorità della testa bénéficieront de cette grâce, beneficeranno di questa grazia, de ces capacités di surnaturelles questa capacità qui soprannaturale sera transmise. che sarà trasmessa, Chacun selon sa dose, ognuno secondo la sua dose, selon les propriétés de cette onction. secondo le proprietà di questa unzione. Donnons les capacités à tout un chacun. Diamo le capacità a tutti. Je vais chuter. Voglio saltare e Et finire. ils disent aussi, E dice anche, il est toujours agréable et doux aux frères de demeurer ensemble. com'è bello e dolce per i fratelli di dimorare insieme. Quand on demeure ensemble Quando viviamo insieme, dans la communauté, dans le royaume de Dieu, nella comunità e nel regno di Dio, monter c'est descendre. salire e scendere. Et il compare cette façon de demeurer, de vivre ensemble. E compara questa modalità Il di dit que dimorare avant insieme. c'était comme l'huile, Prima era come l'olio, mais maintenant il dit c'est comme la rosée. e adesso dice come la rugiada, Comme la rosée de l'Hermon. come la rugiada dell'Ermone. Alléluia. L'Hermon, c'est une montagne. L'Ermone è una montagna. L'Hermon, c'est la montagne la plus haute. L'Ermone è la montagna la più alta, la più elevata. Alléluia. C'est la montagne la plus haute, la plus élevée. La montagna più elevata e più alta, Quand on demeure ensemble, quando dimoriamo quand insieme, on voit les montagnes de quando loin, vediamo le montagne da on lontano, voit une montagne la plus élevée. vediamo la montagna la più elevata. Alléluia. Quand on voit l'église, Quando vediamo la chiesa, on voit la montagne, on voit l'Hermon. vediamo l'Ermone, la montagna. Quand on voit de loin, vous savez ce qu'on appelle le Mont Blanc. Quando noi vediamo da lontano, sapete, conosciamo il Monte Bianco. Quand tu vois le Mont Blanc, tu sais, tu situes où se trouve le Mont Blanc. Quando tu guardi e vedi il Monte Bianco, tu sai dov'è il Monte Le Mont Bianco. Blanc, c'est une référence.
Il Monte Bianco è la referenza. Quand on voit le Mont Blanc, on voit la France, on voit la Suisse. Quando vediamo il Monte Bianco, vediamo la Svizzera, la Francia, l'Italia. Alléluia. La Bible dit que c'est comme la rosée qui descend sur le Mont La Blanc. Bibbia dice come la rugiada che scende sul Monte Parce Bianco. qu'on sait localiser. Perché sappiamo localizzare. Voyez-moi, frères et sœurs, Credetemi carissimi, quand on cherche cette église, quando cerchiamo questa quand chiesa, on localise cette quando communauté, localizziamo questa il faut qu'on comunità, voit l'errement. dobbiamo Il vedere, faut qu'on voit celui qui est élevé. dobbiamo vedere, Nous devons voir celui qui a la tête. dobbiamo vedere colui che ha il capo, Parce qu'il y a, c'est la montagne la plus élevée. perché questa è la montagna la più elevata. Je voudrais dire à ceux qui seront consacrés, Vorrei dire a coloro che saranno consacrati, il faut considérer ces errements. dobbiamo considerare questo luogo come un ermone. C'est Dieu qui l'a élevé. È Dio che l'ha elevato. Quand on vit dans la communauté, Quando viviamo nella il y a comunità toujours quelqu'un qui est élevé. c'è qualcuno che è sempre Quand elevato. on demeure ensemble, Quando dimoriamo il y insieme a toujours l'errement. c'è sempre Il dit l'ermone. que c'est comme la rosée E dice che è come la rugiada de l'errement. dell'ermone. Alléluia. Vivre ensemble, Vivre la insieme. bénédiction qui descend sur l'errement. È la benedizione che scende sull'ermone. Mais en réalité, Ma in realtà il n'y a pas que l'errement. non c'è soltanto l'ermone. Alléluia. Il n'y a pas que l'errement si nous lisons la Bible. Se noi leggiamo la Bibbia vediamo che non c'è solo l'ermone. C'est comme la rosée de l'errement È come la rugiada dell'ermone qui fait quoi? Qui descend che fa cosa che scende sur les montagnes sui monti. de Sion. Où sont les montagnes de Sion? Dove sono i monti di Les Sion? montagnes de Sion sont à la base de la montagne d'Hermon. I monti di Sion sono alla base della montagna di Hermon. Il y a le sommet qui est le mont Hermon. C'è la cima che è il monte Hermon. Et en bas, il y a les montagnes E de sotto Sion. ci sono i monti Il di y a Sion. plusieurs montagnes Ci sono de Sion. più monti di Sion. Alléluia. Croyez-moi, bien-aimés. Credetemi carissimi, S'il n'y a pas les montagnes de Sion, se non ci sono i monti di Sion, le mont Hermon ne résistera pas. il monte Hermon non resisterà. Est-ce que vous me comprenez? Mi capite? Alléluia. Amen. Si l'Hermon est en haut, Se l'Hermon è in alto, parce qu'il est soutenu par les montagnes perché de è Sion. sostenuto dai monti di Sion, Alléluia. Il est soutenu par les montagnes de Sion. è sostenuto dai monti di Sion, Il les soutient. li Il dit sostiene. que toi, Hermon, reste là-haut. Tu Hermon rimani in alto, Hermon, reste là-haut. rimani in alto. Nous sommes ici. Noi siamo qui, Nous sommes en bas. siamo in Nous basso, sommes une communauté. siamo una comunità. Parce que dans la Perché communauté, nella comunità, dans le royaume de Dieu, nel regno di Dio, monter c'est descendre. salire e scendere. Toi, sois là-haut. Tu sei in Et alto. nous, nous sommes en bas. Noi siamo qui On te in basso soutient. e ti Nous sommes sosteniamo. les montagnes. Noi de siamo i Sion. monti di Les Sion. montagnes de I Sion. monti di Sion. Si Hermon dit, Se Hermon dice, oh montagne de Sion, o monti di Sion, écartez-vous de là. toglietevi da Je ne vous lì. considère pas. Non vi Je considero n'ai pas besoin de non ho vous. bisogno di voi. Oh, la sommet va descendre. Ah, vi dico che la cima scenderà. Alléluia. Amen. C'est la vie de communauté. C'est une chaîne de montagnes. Questa è la catena di monti. Dans cette chaîne de In montagnes, questa catena di monti, quand vous voyez le Mont Blanc, quando vedete il Monte c'est Bianco, une chaîne de montagnes. è una catena di Il monti. y a des montagnes à côté Ci sono delle montagne ai qui lati soutiennent le Mont Blanc. che sostengono il Monte Et le Mont Bianco. Blanc est élevé. E il Monte Bianco è elevato. Et c'est le Mont Blanc qui reçoit le vent et le contre-vent. È il Monte Bianco che poi sostiene il vento e il controvento. C'est grâce à son élévation È grazie alla sua elevazione qu'il reçoit la rosée. che riceve la rugiada. Et cette rosée ne reste pas là-haut, E questa rugiada non rimane lì in alto, mais cette rosée descend. questa rugiada scende. Si tu supportes l'Hermon, Se tu supporti e sostieni l'Hermon, tu recevras aussi la rosée. riceverai anche tu la rugiada. Tu recevras aussi la bénédiction. Riceverai anche tu la benedizione. Alléluia. Amen. Et aujourd'hui, E oggi il est agréable et tout frères de demeurer ensemble. è dolce e bello di dimorare, fratelli e sorelle, insieme. C'est comme la rosée de l'Hermon È come la rugiada dell'Hermon qui descend sur les montagnes de Sion. che scende sui monti di Sion. Les montagnes de Sion supportent l'Hermon. I monti di Sion supportano, sostengono Le più l'Hermon, élevé. i più elevati. Et Dieu bénit, Dieu déverse la rosée du ciel, la bénédiction.
E Dio riversa la rugiada della Et la benedizione bénédiction descend sur les montagnes. e la benedizione scende sui monti di Sion. Les montagnes de Sion ne diront jamais, Hermon, ne sois pas là. I monti di Sion non diranno mai, Ermon non essere lì, Parce que si Hermon n'est pas là, perché se Ermon non è lì, vous n'aurez pas la rosée du non ciel. dovrete la rugiada che viene Il dal faut cielo. être élevé. Bisogna essere Il faut aller elevati, plus haut andare sempre più in pour aller alto, toucher, per toccare, pour créer l'atmosphérique per creare l'atmosfera, afin que provoquer per provocare la rosée du la ciel. rugiada del cielo. Alléluia. Et que quand cette rosée descend, E quando questa rugiada scende, et cela crée, selon ceux qui ont fait des recherches bibliques, questo crea, secondo coloro che hanno fatto delle ricerche bibliche, cette descente, c'est ce qui a fait la source questa ascesa ha fatto anche quella che ha creato la du risorsa fleuve Jourdain. del fiume Giordano. Alléluia. Amen. Le fleuve Jourdain, Il fiume Giordano c'est tellement capital en Israël. è così capitale e importante in Israele, Dans un milieu desséché, in una situazione di siccità, dans un milieu désertique. in un luogo di deserto. Et s'il n'y a pas l'eau, Se non c'è l'acqua, on ne sait pas vivre. non riusciamo a vivere. La vie dépend de cela. La vita dipende da questo. Ça, vous comprenez qu'il faut qu'il y ait les montagnes des Sion. È per questo che comprendiate adesso che per cui c'è il monte di Les montagnes des Sion, ils se serrent les coudes. i monti di Sion si tengono insieme, si sostengono insieme. Nous demandons aux montagnes des Sion qui sont là, Se chiediamo ai monti di Sion che sono qui, vous devez cultiver l'unité dovete coltivare l'unità pour que l'Hermon puisse rester toujours là-haut. affinché l'Hermon possa continuare a rimanere lì in alto. Parce que quand la rosée descendra, Perché quando la rugiada scenderà, vous serez servis. voi sarete Et cela serviti sera une source d'eau pour toute e l'Église. questa sarà una risorsa d'acqua per Et tutta la l'Église Chiesa. ne connaîtra pas la sécheresse. E la Chiesa non conoscerà la siccità. Vous comprenez? Capite? Si nous voulons qu'il y ait une source d'eau, Se noi vogliamo che ci sia una fonte d'acqua, si vous voulez que l'Église soit toujours servie, se volete che la Chiesa sia sempre servita, si vous voulez chasser la sécheresse spirituelle, se voi volete eliminare, scacciare la siccità si vous spirituale, voulez chasser la sécheresse financière, se volete scacciare la siccità si finanziaria, vous voulez éliminer toutes ces choses, se volete eliminare tutte queste cose, suivons cette démarche-là. seguiamo questo C'est cammino. ça vivre ensemble. È questo vivere insieme. Voilà, j'avais juste voulu partager avec vous Ecco, questo era solo quello che volevo condividere con voi, que dans le royaume des cieux, che nel regno de dei Dieu, cieli e di Dio, monter, c'est descendre. salire e scendere. Alléluia. Que le Seigneur bénisse. Che Dio vi benedica.